C'è una bella cosa, dalla spina nasce la rosa, dalla rosa nasce la spina e la montagna del marino, marino e la montagna, la nucella non è castagna, castagna e la nucella la vedranno nel zotello, il zotello la vedranno e lo razzullo non è sano, sano e lo razzullo la ciumento non è mule, mule la ciumento e lo trappito non è toned, toned e lo trappito la cornacchia non è fica, fica la cornacchia e lo tila non è macchia, macchia e lo tila e l'estate non è virna, virna e l'estate e lo lupo non è crap, crap e lo lupo e la ciumento e l'attuca, l'attuca e la ciumento e tre cavalli con la storia.